Il Subwoofer Slim AudioteK da 25,4 cm offre una potenza sonora eccezionale grazie al suo design compatto e sottile, ideale per installazioni sotto sedile. Con una potenza di picco di 1000 watt e 500 watt RMS, questo subwoofer garantisce prestazioni sonore di alta qualità per un'esperienza audio immersiva. L'ingresso ERSO RCA a basso livello e l'ingresso ad alto livello offrono flessibilità di connessione, permettendo di integrarlo facilmente in diversi sistemi audio per auto. La funzione di variazione del bass boost consente di regolare i bassi fino a più 12 decibel, migliorando notevolmente la profondità e la ricchezza del suono. Il controllo del guadagno di ingresso variabile e il selettore di sensibilità di ingresso regolabile permettono di personalizzare l'esperienza sonora secondo le proprie preferenze. Grazie ai LED protezioni, disabilità lo stato di subwoofer e rendendo